Oddio no mi gira, fermati, fermati! Oddio! Non ce l'ho fatta! Oh, senti come c'è indietro? No Miro, fermati, guardati! Fermami! No, mandami giù Miro, non ce la faccio più! Mandalo giù! Oh, mi gira la testa, Miro! Miro, guardati! Dai, dai, aiutami, dai, valutti, ma ce la faccio più pronti!